Risaliti in superficie dal buio delle miniere per scoprire la vita sociale dei minatori dentro i quartieri minerari, parleremo in questa puntata degli aspetti legati all'organizzazione domestica e familiare. In particolare, chiederemo alle mogli dei minatori di ricostruire alcuni momenti della vita quotidiana della famiglia di un minatore, per far luce su quello che accadeva anche fuori dalla miniera, dentro le case di una città mineraria. Bonjour madame. Bonjour. Ça va? Buongiorno. Buongiorno. Si parla in italiano? Il dialetto come fai? Beh, infatti, Possiamo entrare un secondo per disturbarla 2 minuti? Va bene? è tutta la giornata al tempo, perché non Grazie. faccio niente. Allora guardi, entro, ne approfitto, permesso. Avanti, avanti. Permesso, avanti. buongiorno. Buongiorno. Luca, piacere. Quando arrivò qua lei, Paolina? Nel 48, il giugno del 48. E perché venne qua? Beh, mi C'era sono qua? sposata, lui stava già qua, il marito. Ah. Puis è venuto, ha conosciuto la via, puis ne si è sposata e siamo venuti qua. Anche il marito era di Grumes. Sì, sì. La mia età l'aveva così. C'era una classifica, bisognava mettersi in lista per avere una casa. Come si Sì, faceva? bisognava mettersi in lista, perché non era chi cercava alloggi a quel tempo là. Erano tutti italiani a quel tempo lì, adesso tutti morti. Mi sono la più vecchia che resta di tutta Di tutta la cité qua. Ora dopo qua è morto chi abitava dentro, allora E poi vi hanno dato la casa. ho approfittato della Se casa. lo ricorda il giorno in cui è entrata in questa casa? Il 31 dicembre del 63. Il 31 dicembre, che era la neve, faceva un freddo. Sai che rientrato il forno per la finestra, la prima che hai fatto avevo messo il carbone dentro e tu bruciavi per scaldarmi, perché la casa era fredda e non era mica il riscaldo né niente, non era. Là, c'est bon. On s'est mariés en 53. C'est aussi une famille italienne, des Perugia. Et il a fait 30 ans de mine, hein, mon mari, à la mine. Bon, tout au début, on était fiers d'avoir marié un mineur. Au fur et à mesure que les années passaient, on devenait tout le temps un peu plus vieux. J'ai eu des enfants, j'ai eu 5 enfants. Et c'était tout le temps plus dur. Bon, disons qu'il a tout le temps bien gagné à la mine. Je pouvais m'arranger. Vous n'avez jamais travaillé donc? Non, moi j'ai travaillé faire la couture à la maison. Ok. Mais bon, c'est que je pouvais quoi. Mais mon travail c'était la femme des ménages à la maison, la couture et les enfants. Là, c'est bon. Les fils de mineurs, normalement, on était destinés à devenir aussi mineurs. Alors, non seulement le fils ou le petit-fils, mais la fille et la femme. Parce qu'en fait, les filles de mineurs étaient préparées à devenir femmes de mineurs. Et donc, elles devenaient elles-mêmes bonnes épouses de mineurs. C'était en tous les cas comme ça que c'était imaginé. Et la femme de mineur devait tout préparer pour que le mineur ait l'esprit tranquille pour aller travailler à la mine. Ma non c'era mica proprio questo tanto tempo per fare, perché come mio marito partiva alle 5 al mattino, veniva a casa a 2, 3, 4 dopo mezzogiorno, anche a 6 volte. Allora io stavo sempre a aspettarlo per vedere a che ora che entra, preparare l'acqua per lavarsi, perché non c'era mica la doccia. Il n'y avait pas de salle de bain. Je me rappelle de tout petit, quand il revenait de la mine, chez la nonna, parce qu'on vivait chez la nonna, mon père aussi avec ma mère.
Donc la nonne, elle avait un gros drap qu'elle avait tordu entre les deux murs. Et mon père allait se laver dans la bassine, quand il n'avait pas le temps de prendre la douche, à la mine. Hein. Et ma mère, elle était derrière pour lui nettoyer le dos, pour qu'il se lave. Quoi. Et j'ai aussi en mémoire, ma nonna, elle faisait ça avec mon zio. La même chose, elle faisait, quand il rentrait de l'usine. Ça, c'est des images qui me restent de tout temps. C'était une grosse bassine. Et quand nous, on était tout petits, il n'y avait pas de salle de bain. Ma mère, elle nous lavait tous les 3 premiers enfants qu'elle a eus dans cette bassine-là aussi. Par la même eau, c'était à un autre moment, mais on passait tous les 3 dans la même bassine. Ritornava lui e suo zio. Allora preparava la bacinella con l'acqua. Loro si lavavano davanti qua il petto, il collo, la faccia e tutto, e io gli lavavo la schiena, perché erano sporche dappertutto, proprio non si vedeva, non si riconosceva neanche chi era, E poi bisogna preparare sempre il mangiare pronto. A mezzogiorno per il pomeriggio e la sera per la notte. Preparavo il pane con la pietanza in mezzo. Prendevamo la roba che si poteva sparampiare un po', però. Prosciutto crudo non si metteva mai, per esempio. Perché? Perché bisognava pagarlo di più, Dovevo prendere il caffè pronto sulla tavola con la, come si dice, la grappa, là. Beveva sto caffè piano, prendeva il giornale fino alle 3, dopo le 3 si alzava, andava a lavarsi, si lavava sempre in cucina, perché sala da bagno non ce n'era. E quando era lavato, aveva preparato il mangiare sul tavolo, dopo andava un po' a dormire, a riposarsi, dopo andava a fare il giardino. Piano piano mi sono dovuto pure io imparare, perché andavamo a fare la spesa. Quando domandavano il prezzo della roba che si comprava, non si capiva quando gli dovevo dare. Mettevo tutto sopra la tavola e loro si prendevano quel che c'era. Et il y avait beaucoup de bonhommes, au lieu de venir à la maison avec la paye, il allait au café, au bistrot. C'est parce que dans le temps, c'était le 1er du mois et le 15 du mois qu'il payait. Et il laissait même la paye là. Alors, c'était dur quand on avait des grosses familles. Et vous avez fait comme ça? Non. Non, mon mari, il a tout le temps amené l'argent à la maison. Non, c'était dur dans le temps. Et la femme, elle allait réclamer au bureau, depuis donner la paye au mari, parce que c'était dur. Il y avait beaucoup même des Italiens, pas seulement des Polonais, mais il y en avait un à Karluk, le pauvre. Lui, il sortait de la mine, il était déjà saoul le soir, qu'il allait reprendre encore une fois au café, et ce qu'il avait, il le dépensait là. Si. Et même les allocations familiales, pas seulement la paye du mari. Les allocations, nous on avait les allocations familiales parce qu'on avait les enfants. Alors ça, c'était vraiment la femme qui devait aller la chercher, pas le mari. Ah oui? Ah oui. Ben là aussi, parce qu'il y en avait qui prenaient, il allait boire. Alors pour finir le mois, c'était dur. Diceva sempre, questa è la paga che ti riporto, vedi tu quel che ci puoi fare. Questi hanno... Una volta stavo la sera sempre a aspettarlo e come che c'era nella casa vecchia a Fontua, c'era dei sorci e io ho paura. Allora mi mettevo sulla tavola e stavo aspettando se vedevo la bicicletta da distante che aveva una grande lampa sopra davanti e vedevo subito che è lui che veniva. Allora là ero contenta, arriva e poi non era neanche lui, era un altro. Allora adesso viene, intanto io dormivo poco. Perché
perché le ore passavano e io aspettavo chiudendo sempre che fosse lei. E poi... La paura, quando andavo a lavorare, se poteva succedere qualche cosa, non si vedeva l'ora dell'orario che tornava. 18, pa. E chi sapeva chi poteva essere? Fino a quando non si sapeva che lo portavano fuori, e là, se no non si sapeva niente. Noi donne qua aspettavamo sempre cosa sarà, cosa non sarà, cosa è successo.